Pronti a risvegliarvi alla vera fortuna? Liberatevi per l'abbondanza infinita! In un mondo in cui le nostre parole risuonano come canti di speranza e i nostri sogni si intrecciano con le stelle del cielo, vi do il benvenuto in questo santuario delle possibilità. Qui, ogni respiro è una preghiera, ogni pensiero un seme di abbondanza. Insieme, ci riuniamo per tessere i fili della fede e della gratitudine, pronti a svelare i misteri dell'universo e ad abbracciare la promessa di un futuro radioso. Che il nostro viaggio inizio ora, guidati dalla luce dell'amore e della compassione. Benvenuti, cari cercatori di luce e prosperità! Immaginate, il vostro conto in banca tra bocca di ricchezza e prosperità senza limiti. Se siete pronti a liberare tutto il potenziale della vostra fortuna, questo è il momento! Preparatevi a un viaggio di manifestazione finanziaria come mai prima donna! In questa potente preghiera, ci immergeremo in profondità nei segreti dell'abbondanza. Scoprite come la vostra mentalità e le vostre parole abbiano il potere di plasmare la realtà finanziaria dei vostri sogni. Nel corso di questo video, sarete guidati attraverso decreti e affermazioni persuasive, studiate per innalzare la vostra vibrazione e attrarre ricchezza illimitata nella vostra vita. Lasciatevi avvolgere dall'energia positiva mentre visualizzate il vostro conto in banca traboccare della prosperità che meritate. È il momento di agire! Abbonatevi, lasciate il vostro mi piace e attivate la campana di notifica, in modo da poter portare questa preghiera a più persone che desiderano avere benedizioni finanziarie nella loro vita. Lascia il tuo decreto di fede nei commenti, il mio conto in banca scorre e trabocca in abbondanza come un fiume che attira ricchezza infinita. Amen! Preparatevi ad assistere a cambiamenti significativi nella vostra vita finanziaria quando vi sintonizzerete sull'energia dell'abbondanza e della gratitudine. È il momento di fare il primo passo verso una vita di libertà finanziaria e di realizzazione. Dio caro e generoso, oggi ci riuniamo umilmente davanti a te, cercando la chiave che aprirà le porte dell'abbondanza nella nostra vita. Con il cuore pieno di gratitudine e la mente aperta a ricevere, proclamiamo questa preghiera come un atto di fede e di fiducia nella tua infinita bontà. Che l'energia cosmica si allinei in armonia con noi, guidandoci lungo i sentieri della prosperità e della fortuna. Che ogni parola pronunciata in questa preghiera sia come un potente magnete, che attiri nella nostra vita un vero e proprio torrente di ricchezza e di successo. Con la certezza di meritare tutte le benedizioni che l'universo ha da offrire, affermiamo con convinzione che i nostri conti in banca traboccheranno di abbondanza. Che il flusso infinito di prosperità ci trovi pronti e ricettivi a riceverlo. Che sia così. Che tutte le barriere che osano impedirci di ricevere la ricchezza a noi destinata siano rimosse in questo preciso momento. Che la paura, il dubbio e la scarsità si dissolvano di fronte alla nostra incrollabile determinazione e fede. Come le stelle del cielo brillano incessantemente, così la nostra fortuna sia eternamente radiosa. Che la luce della prosperità ci guidi in tutti i nostri sforzi, rendendoci strumenti di abbondanza non solo per noi stessi, ma anche per coloro che ci circondano. Che il flusso di denaro sia costante e crescente nelle nostre vite, inondando i nostri forzieri con una marea di opportunità e risorse infinite. Che la nostra fortuna non sia solo materiale, ma anche spirituale ed emotiva, portando pace, felicità e realizzazione in tutti gli aspetti della vita. Che ogni transazione finanziaria sia benedetta e moltiplicata, trasformando ogni centesimo investito in una fonte di moltiplicazione e crescita. Che sappiamo usare la nostra ricchezza con saggezza e generosità, condividendola con chi ne ha bisogno e onorando il ciclo naturale dell'abbondanza. Con profonda gratitudine e obietà, riceviamo ora le benedizioni dell'universo, sapendo che siamo figli e figlie degni del meglio che la vita ha da offrire. Che questa preghiera possa riecheggiare al di là dello spazio e del tempo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Che possiamo essere sempre consapevoli del potere trasformante dell'amore e della generosità, condividendo le nostre conquiste con chi ne ha più bisogno e diffondendo la luce della speranza in ogni gesto di solidarietà. Che possiamo essere in grado di vedere oltre le apparenze e riconoscere la ricchezza che abita in ogni momento presente. Che sappiamo valorizzare non solo i beni materiali, ma anche le esperienze, le relazioni e le opportunità di crescita personali. che possiamo onorare questa connessione coltivando la gratitudine nei nostri cuori e condividendo la nostra prosperità con il mondo che ci circonda. Che sia così, oggi e sempre. Amen. Oh, universo benedetto, che ci guidi con mano ferma verso la prosperità e l'abbondanza. Alzo la mia voce in preghiera, riconoscendoti come la mia roccia, il mio pilastro di forza, che plasma le mie mani per il successo. Che ogni scintilla di speranza sia una stella nel vasto cielo del mio viaggio, che risplenda in eterna. Che la tua benevolenza scenda su di me, riempiendo il mio conto in banca con l'abbondante pioggia della prosperità. Liberami dai vincoli della scarsità e guidami lungo i sentieri divusi dell'abbondanza, dove la mia vita trabocca di ricchezze. Che i miei sforzi fioriscano come giardini fertili, innaffiati dalla vostra grazia. Che ogni transazione finanziaria sia come un seme piantato, che cresce e porta frutto in abbondanza e opulenza. Che i miei sforzi siano premiati e che io possa raccogliere i frutti del mio duro lavoro. Sia benedetto l'universo che dà potere a ciascuno di noi, concedendo saggezza e discernimento per scatenare la fortuna nella nostra vita. Che le nostre bocche trabocchino di gratitudine, proclamando le tue meraviglie, perché tu sei il Dio che opera miracoli nelle nostre vite. Riversa su di noi, o divinità generosa, le tue benedizioni senza misura, permettendoci di raccogliere i frutti della prosperità in tutti gli ambiti della nostra vita. Che la tua luce ci guidi, conducendoci al successo e alla realizzazione dei nostri sogni più alti. Che ogni passo sia fermo e sicuro, per condurci verso il nostro destino di grandezza. Che il tuo volto risplenda su di noi, concedendoci saggezza e discernimento per fare scelte che ci portino alla prosperità. Che le nostre menti siano illuminate dalla tua verità, permettendoci di manifestare l'abbondanza in tutti gli ambiti della nostra vita. Che i popoli della Terra riconoscano la tua bontà e lodino il tuo nome, testimoniando il potere della tua provvidenza nelle nostre vite. Con fede e certezza, riceviamo le benedizioni che hai in serbo per noi, confidando nella tua infinita generosità e nella tua eterna disponibilità. Che questa preghiera sia come un inno di gratitudine che risuona nei secoli, proclamando la tua grandezza e il tuo amore incondizionato per noi. Nelle tue mani riponiamo la nostra fiducia, sapendo che tu sei il fornitore di tutti i nostri bisogni. Concedici, Signore, una visione chiara e la saggezza per riconoscere e cogliere le opportunità che ci si presentano. Che le nostre azioni siano guidate dalla tua volontà e che possiamo essere strumenti della tua generosità e del tuo amore nel mondo. Che l'energia del denaro fluisca liberamente nelle nostre vite, portando con sé non solo benessere materiale, ma anche pace interiore, felicità e realizzazione. Che possiamo condividere la nostra prosperità con coloro che ne hanno più bisogno, difondendo la luce della speranza e della generosità ovunque andiamo. Che ogni passo che facciamo verso l'abbondanza sia benedetto e protetto da te, grande creatore. che possiamo sentire la tua presenza al nostro fianco in ogni momento. Grazie. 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 tutti i blocchi o le convinzioni limitanti che hanno impedito la mia prosperità, abbracciando la mia capacità di raggiungere la grandezza finanziaria. La mia fortuna si sta liberando ora, e il mio conto in banca lo riflette con ogni deposito. Mi fido del flusso costante di denaro nella mia vita, sapendo che ho sempre abbastanza e più di quanto mi serve. Sono grato per ogni centesimo che entra nel mio conto corrente, sapendo che è solo l'inizio di una marea di prosperità. La mia mente è sintonizzata sull'energia dell'abbondanza e manifesto la mia fortuna con facilità e grazia. Sono un creatore consapevole della mia realtà finanziaria e scelgo di creare una vita di ricchezza e prosperità a ogni respiro. Sento l'energia del denaro che scorre verso di me, riempiendo la mia vita di gioia e libertà finanziaria. Sono benedetto da una mente prospere e da un cuore generoso, che condivide la mia fortuna con il mondo che mi circonda. Il mio conto in banca è il riflesso diretto della mia mentalità di abbondanza e della mia capacità di ricevere grandi quantità di denaro. Permetto alla prosperità di entrare nella mia vita a tutti i livelli, sapendo di meritare il successo finanziario. Ogni investimento che faccio mi ritorna moltiplicato, aumentando la mia ricchezza e la mia sicurezza finanziaria. Sono una fonte inesauribile di prosperità, che crea un'eredità di abbondanza per le generazioni future. Accolgo la ricchezza che fruisce nella mia vita, accettandola con gratitudine ed entusiasmo. Il mio conto in banca è un serbatoio di opportunità e di potenziale limitato, pronto a essere sbloccato in qualsiasi momento. Sono degno di tutta la ricchezza e il successo che la vita ha da offrire. Grazie a tutti. Dio amato, nelle tue mani riposa tutta la ricchezza e la prosperità del mondo. Ci rivolgiamo a te in questo momento sacro, cercando la chiave che aprirà le porte dell'abbondanza nella nostra vita. Con il cuore pieno di gratitudine e la mente aperta a ricevere, proclamiamo questa preghiera come un atto di fede e di fiducia nella tua infinita bontà. Che l'energia cosmica si allinei in armonia con noi, guidandoci lungo i sentieri della prosperità e della fortuna. Che ogni parola pronunciata sia come un seme piattato nel terreno fertile della nostra mente, che germogli e fiorisca in un abbondante raccolto di prosperità. Che la nostra fede sia incrollabile, ci guidi nei momenti di sfida e di incertezza e ci rafforzi nel cammino verso la realizzazione dei nostri sogni più grandi. Interiponiamo la nostra fiducia, sapendo che sei il fornitore di tutti i nostri bisogni. Ti chiediamo di concederci la visione chiara e la saggezza necessarie per riconoscere e cogliere le opportunità che ci si presentano. Che le nostre azioni siano guidate dalla tua volontà e che possiamo essere strumenti della tua generosità e del tuo amore nel mondo. Che l'energia del denaro fluisca liberamente nelle nostre vite, portando con sé non solo il benessere materiale, ma anche la pace interiore, la felicità e la realizzazione. Che possiamo condividere la nostra prosperità con coloro che ne hanno più bisogno, diffondendo la luce della speranza e della generosità ovunque andiamo. Che ogni passo che facciamo verso l'abbondanza sia benedetto e protetto da te, grande creatore. Che possiamo sentire la tua presenza al nostro fianco in ogni momento, rafforzandoci e ispirandoci a raggiungere nuove vette di successo e realizzazione. Dio amato e generoso, oggi ci riuniamo umilmente davanti a te, cercando la chiave che aprirà le porte dell'abbondanza nella nostra vita. Con il cuore pieno di gratitudine e la mente aperta a ricevere, proclamiamo questa preghiera come un atto di fede e di fiducia nella tua infinita bontà. Che l'energia cosmica si allinei in armonia con noi, guidandoci lungo i sentieri della prosperità e della fortuna. Che ogni parola pronunciata sia come un potente magnete, che attiri nella nostra vita un vero e proprio torrente di ricchezza e di successo. Con la certezza di meritare tutte le benedizioni che l'universo ha da offrire, affermiamo con convinzione che il nostro conto in banca traboccherà di abbondanza. Che ogni centesimo depositato sia un seme piantato per un raccolto abbondante e duraturo. Che tutte le barriere che ci impediscono di ricevere la ricchezza che ci è destinata siano rimosse fin da una. Come le stelle del cielo brillano incessantemente, così la nostra fortuna sia eternamente radiosa. Che la luce della prosperità ci guidi in tutti i nostri sforzi, rendendoci strumenti di abbondanza per noi stessi e per coloro che ci circondano. Che il flusso di denaro sia costante e crescente nelle nostre vite, inondando i nostri forzieri con una marea di opportunità e risorse infinite. Che la nostra fortuna non sia solo materiale, ma anche spirituale ed emotiva, portandoci pace, felicità e realizzazione in tutti gli aspetti della vita. Che ogni transazione finanziaria sia benedetta e moltiplicata, trasformando ogni centesimo investito in una fonte di moltiplicazione e crescita. Che sappiamo usare la nostra ricchezza con saggezza e generosità, condividendola con chi ne ha bisogno e onorando il ciclo naturale dell'abbondanza. Con profonda gratitudine e unità, riceviamo ora le benedizioni dell'universo, sapendo che siamo figli e figlie degni del meglio che la vita da offrire. Che questa preghiera possa riecheggiare al di là dello spazio e del tempo, manifestandosi in miracoli tangibili nelle nostre vite da questo momento fino all'eternità. Signore Dio, Tu sei il mio pastore, non mi mancherà nulla. Confido che Tu soddisfi tutti i miei bisogni finanziari. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Che la mia attività sia prospere e fiorente, che le mie mani siano benedette dal successo in modo da essere un canale di generosità e benevolenza. Che i miei investimenti si moltiplichino, che ogni centesimo sia come un seme piantato, che cresca e porti i frutti in abbondanza e opulenza. Che i miei sforzi siano ricompensati, che io possa raccogliere i frutti del mio duro lavoro e condividere la mia fortuna con chi ne ha bisogno. Sia benedetto l'universo, che mi dà potere, che mi concede saggezza e discernimento per scatenare la fortuna nella mia vita. Che la mia bocca sia piena di gratitudine, che le mie labbra proclamino le Tue meraviglie, perché Tu sei il Dio che opera meraviglie nella mia vita. Che sia così e che sia fatto. Amen. Riversa su di noi, o divinità generosa, le Tue benedizioni senza misura, riempiendo la nostra vita di abbondanza e di successo. Che ogni giorno sia una testimonianza vivente del Tuo amore e della Tua provvidenza, che ci permetta di raccogliere i frutti della prosperità in ogni ambito della nostra vita. Che la Tua luce risplenda su di noi, guidandoci lungo il cammino della realizzazione e del successo. Che ogni passo che facciamo sia fermo e sicuro e ci conduca verso i nostri sogni e le nostre aspirazioni più alte. Che il Tuo volto risplenda su di noi, concedendoci saggezza e discernimento per fare scelte che ci portino alla prosperità. Che le nostre menti siano illuminate dalla Tua verità, permettendoci di manifestare l'abbondanza in tutti gli ambiti della nostra vita. Chiudo questa preghiera con il cuore pieno di gratitudine e la mente piena di fede. Che le benedizioni divine continuino a fluire nelle nostre vite, guidandoci lungo il sentiero dell'abbondanza e della prosperità. Che possiamo sempre ricordare il potere della preghiera e della fiducia nell'universo, alimentando la nostra speranza e rafforzando la nostra connessione con il Divino. Che questa preghiera ci ricordi costantemente il potere che risiede in ognuno di noi di creare una vita di abbondanza e realizzazione. Che possiamo nutrire la nostra fede, coltivare la gratitudine e agire con generosità in ogni aspetto della nostra vita. Che la luce dell'universo continui a guidarci e a benedirci, oggi e sempre. Condividete questo messaggio con le persone che amate, diffondendo speranza, amore e ispirazione in tutto il mondo. Insieme, possiamo manifestare miracoli e trasformare i nostri sogni in realtà. Che la pace e la prosperità siano sempre con noi. Amén.